Oggi è letteralmente il primo giorno in cui l'assicurazione, chiaramente lo sfruttiamo fin dall'inizio Iniziamo benissimo Minch'è proprio bella Full black Il sesso Sono qua sopra casa tua Il mezzo Fra io devo fare una cazzata Devo lasciare la moto nel parcheggio Poi a piedi scendo in motorizzazione Prendo il foglio rosa E torno su e entro alle nove E bro sì Perché non c'è nessuno che riesce a ritirarmelo Ma porco dì Bello Figa, bellissimo Senti, la accenda spinta Forse Dio che non stavo Bro, senti, devi capirla C'ha vent'anni Fast as fuck boy Still fast as fuck boy A few minutes later A few minutes later E' tipo E' un po' di più E' un po' di più Descarno Però scanna, scanna E' il momento della mega susciata sgravata Aspetta Vai Fica ragazzi che mangiata Scendi Forza Guarda che mi disfigura Ti sei con sdannazione No No fa un casino Vai qui fai la rotonda No Si No Il video è finito Non so neanche se uscirà Però se uscirà ci sta Ancora